Favori per Nubivaga RL in chiusura numero 6, Lorenzo Lessi, velocissimo, proprio Nubivaga che va a condurre nei confronti di Dilio Max, Luna D'Asolo che è rimasto un po' sorpreso in partenza. Gran avvio invece di Nubivaga che si è portata in poche battute in testa e ora Luna D'Asolo, costretta all'esterno, supera i Dilio Max, tenta l'aggancio con Nubivaga RL che ovviamente accelera, i Dilio Max serra sotto e per Luna D'Asolo diventa durissima. Quarta posizione in corda per Littorio FI, poi via via tutti gli altri, intanto il quarto iniziale in 34, Luna D'Asolo desiste, in vantaggio quindi Nubivaga RL dopo 500 metri di gara. Completamento dei 600 in 47,2, a contatto rimane i Dilio Max, all'esterno Luna D'Asolo con la progressione in terza corsia di Michel Trio, Michel Trio avanza con decisione dopo 800 metri di gara, sospinge nuovamente Luna D'Asolo sul leader, terza ruota anche per Nia Gara S. 1-3-8 il passaggio di 800, ha fatto i propri comodi, fin qui comunque la battistrada Nubivaga RL che arriva al chilometro con Luna D'Asolo sempre appresso, in 1-19-3, il Dilio Max alla corda. Più indietro il tentativo di Michel Trio con in terza ruota Nia Gara S, intanto allunga Nubivaga RL con Luna D'Asolo sempre lì a contatto, poi si avvicina Nia Gara S, va a rilevare la scia di Luna D'Asolo a 300 dal palo, intanto allunga decisamente però Nubivaga RL, Luna D'Asolo si accoda, poi Nia Gara S, cavalli a completamento della curva finale con Nubivaga in testa, Luna D'Asolo ancora buona seconda alle sue spalle, poi c'è Nia Gara S a centropista, ultime battute con Nubivaga che se ne va per il proprio conto, secondo posto sul palo che viene conquistato da Luna D'Asolo, mentre al terzo dovrebbe essere Nia Gara S. Il successo per Lorenzo Alessi, con solida così la sua leadership e in testa la classifica alla graduatoria Gentleman con Nubivaga RL, perfetto percorso di testa, ottimo secondo posto per Luna D'Asolo dopo percorso interamente allo scoperto, al terzo finisce Nia Gara S che precede Littorio Fi e Ipigo. Nubivaga RL Nubivaga RL Nubivaga RL